Sergio Silva, 6 partite di inferno, 6 sconfitte tra preliminari di Champions e campionato, però poi adesso il riscatto contro il Forte dei Marmi. In mezzo a queste sconfitte c'è stata una anche con lo Sporting, perché sembra che abbiamo giocato come una squadra di Serie A2, per tante persone è stato così e non lo è stato, un appunto. Sapevamo che arrivavamo da un momento brutto, forse il peggiore da quando io sono qui, però abbiamo dato una bella risposta. Volevamo darla già 3 giorni fa, non è stato possibile, oggi abbiamo dato una bella risposta. Sono contento per quello che i ragazzi e come hanno fatto e quello che hanno fatto. Tra l'altro all'ultimo minuto è mancato anche Francesco Banini, allettato per l'influenza, però insomma chi ha giocato ha dato sempre tutto. Sì, non abbiamo pensato che era che è dispiaciuto a me in primis e poi un po' a tutti, ma non abbiamo pensato più di tanto perché chi c'è ha cercato di dare il massimo, non si è pensato a chi non c'era e penso che tutti hanno dato il contributo che io so che possono dare, possiamo fare sicuramente meglio, ma vista la situazione che avevamo dopo la Supercoppa vinta, penso che può andare bene così.